Tutto in un minuto In una comune strada ti incontrai per la prima volta. Miliardi di secondi percuotevano paure nascoste. Il coraggio dove era finito? Cercavo di svegliarmi senza esito. La tua bellezza ai miei occhi suscitava sensazioni meravigliose. Non mi innamorai. Il mio essere non era naturale. Stavo bene e stavo male. L'impressione ingannava le cose reali. Profumavi di gioia. Non erano i tuoi vestiti. Ormai non contavo più i secondi. La forza dell'anima la sentivo fuggire dal corpo. Non controllavo l'invisibilità. Nel futuro vedevo tanti fiori, uccelli e gioie. Non c'era magia mentre volavo. Cercavo la tua mano per salutarti. La tua prima parola fu un ciao. Mi sentii ladro. Nel mio petto battevano due cuori. Eri vera accanto a me. Sentivo il tuo alito. Volevo respirarlo. La mente è pazza. Volevo baciarti nell'infinito spolverando la cenere. E scoprire il sapore gustoso della vita. Per vivere iniziamo a camminare nella nebbia. La tua immagine invece era chiara. Barai una sola volta. Ero sicuramente innamorato. Un suave angelo il tuo viso. Eri tutto. Bellissima su tutto. Il freddo prese a vento improvviso. Mi accorsi del mondo mentre eri già andata via. Guardavo l'orologio e asciugavo le lacrime. Il tempo non bara mai. Rincorrendo il profumo l'affanno ti sussurrò quasi un grido. Voltandoti le tue labbra si incrociarono sulle mie. Nessuno fiatava. Mentre i cuori scoprivano il sapore. Un gesto spinto dalla follia diventa ragionevole delicatamente con gli occhi lucidi di entrambi.